Aspetta, aspetta che non l'abbiamo ancora fatto Rega, ditemi ci sbattano qualche parte Oggi che passa la lontesca Chiari? Passa la lontesca Chiari? Un po' più a destra Non capofosere, contiene indumenti appesi Dai, vada, vieni fuori Andiamo a vedere che chiama di spirito Mettelo lì Un po' più rega Hai comprato la bamba Hai comprato la bamba